Osserviamo adesso qui l'abside della tomba numero 2 con questi due monoliti lavorati, sovrapposti, con la parte finale perfettamente elaborata. Guarda questo. Qui, come potete vedere, siamo sulla parte finale della copertura del corridoio funebre della tomba dei giganti. Qui stiamo osservando il corridoio, l'interno, il pavimento del corridoio funebre. Vi ricordo che questa era una tomba collettiva, una tomba che poteva anche contenere 30-40 cadaveri. Che datazione può avere? La datazione è sempre quella dei nuraghi, perché questo non è altro che il cimitero del nuraghi del villaggio che abbiamo visto poc'anzi nella visita del primo sito, perché questo è il cimitero collettivo, la tomba collettiva del popolo nuragico, quindi età del bronzo, età del ferro, 1500 a.C.